Ahaz, guardate come sono diventato! Sono il Curgasso! Una volta ero meglio, ma da quando la principessa Joe mi ha superato sto male! Odio quanto sto male è Ahaz! Mi rode, ma mi rode così tanto che a forza di grattarmi, mi son scorticato tutta la testa, testa testa di Ahaz Curgas! Ogni volta che guardo le statistiche entro in depressione! Ahaz, mi gratto, mi gratto tanto che mi gratto che mi rode che mi gratto e si staccano i Tribbles! Ho infestato tutte le galassie di Dark Pirates!